chiamo Clara, Clara Calamai. Nata a Prato il 7 settembre 1909, morta a Rimini il 21 settembre 1998. Prato, da cui sono scappata. Questa città per me è l'inferno. Sono tornata solo per capire, forse solo per vedere lui dov'è, adesso. Adesso che sono solo un fantasma, che siamo liberi. La mia vita di ragazza è come la trama di un melodramma. Clara è ancora una bambina e si innamora dell'uomo sbagliato. Bello, bellissimo. Ma a 16 anni non ci si innamora. Non ci si innamora di uno più vecchio. La gente parla, lui ha mille altre donne, lei è solo una delle tante. E così Clara disonora il padre e la madre. La insultano per strada, ridono di lei. È costretta a lasciare la città. Solo per un po'. Per far calmare le acque, magari per scordarsi di lui. Ma quando torna è ancora peggio. Tutti dicono che l'ha messa incinta, è incinta. E lui sta zitto, non una parola per dire che non è vero. Lei non sopporta più questo scandalo. Lei non sopporta di non essere amata. E allora s'ammazza. Ma forse sono strana davvero. C'ho il cuore spostato. Sparo dritto al petto e non muoio. Anche il mio corpo ce l'ha con me, mi vuole persa, senza scopo, senza meta, disperatissima. Una costola devia il proiettile. E allora di nuovo scappo, da un melodramma all'altro, dalla vita alla fantasia. Altre storie d'amore vissute su uno schermo, ridicole, fasulle, scandalose, bellissime. Sempre pensando all'unica, vera storia d'amore, che ancora non so come possa essere finita. Ora che sono morta davvero, ti devo ritrovare. Sono solo un'anima inquieta. Sono solo un fantasma. Sono tornata. Vederti un momento, forse, per capire, poi non tornare più. Weep not for roads untraveled. Weep not for paths left alone. 'Cause beyond every bend is a long blinding end. It's the worst kind of pain I've known. Immaginarlo.
Se una volta all'altra te ne puoi andare. Ora ricordo il giorno che sei arrivato qui per la prima volta. Capisco perché ti ho voluto così bene, subito. Neanche se volessi potrei farti più del male ora. Nemmeno per impedirti di andare via, se vuoi. Prima era tutto confuso. Ma ora ci vedo chiaro. Non ho più paura.